Il vento qui a Bibbione è fortissimo, il cielo è grigio e la mareggiata si è mangiata gran parte della spiaggia, come vedete, arrivando fino a questo ed altri chioschi. Il maltempo si è abbattuto soprattutto lungo il litorale più a est. Almeno 4 i chioschi finiti sott'acqua, in particolare il Lilli in prossimità di Piazzale Zenit, ma anche il K Beach, il Luna e il Gabbiano. Uno scenario di devastazione, un vento fortissimo che smuove l'acqua e gli alberi circostanti con i rami caduti a terra. Questo a pochi giorni dal weekend in cui proprio lungo il litorale di Bibbione sono stati disputati eventi con decine di moto protagoniste. Ora il mare ha cancellato la spiaggia. Eppure chi conosce la zona non è troppo sorpreso, qualcuno lo trova anche folcloristico. Ieri sera noi abbiamo la casa qua vicino, via Stella Polare, si sentiva tantissimo il mare. Noi non siamo usciti, ma si sentiva il rumore del mare. E ogni tanto capita, purtroppo, però sappiamo che questo è un po' il fenomeno della natura, per cui purtroppo fa danni. Ci piace vedere, è bello da vedere. Anche a Jesolo la mareggiata ha sfondato le dune di sabbia e scoperchiato alcuni chioschi. Il sindaco ha effettuato un sopralluogo in mattinata, in particolare nella zona est. Nella zona est, nella zona della Pineta, pensiamo a Merville, Green Beach, Waikiki, Malibu, ma anche la Foce del Piave. Abbiamo registrato sostanzialmente l'arrivo dell'acqua in occasione di altissima marea alle 11:30 circa di ieri sera, con danni importanti sia per l'erosione di incidenti quantitativi di sabbia, ma anche per danni ai camminamenti, ai servizi igienici, alle cabine e a quant'altro. Attendiamo qualche ora per la quantificazione dei danni, ma sicuramente ammonteranno a più di 1 milione di euro. Tuttavia possiamo dire che nonostante la grande paura i danni sono stati ingenti ma limitati. Massima attenzione per la zona del porto Gruarese, San Donatese e del fiume Piave. Nella notte sono stati chiusi al transito delle auto anche i 2 ponti di barche, quello tra Noventa e Fossalta di Piave e quello verso la foce tra Cortellazzo ed Eraclea.